ad alpini, benvenuti in un nuovo episodio di Striscia alla Alpina, la mia nuova rubrica che parlerà di curiosità, notizie strane, esperimenti sociali e tanto altro. Oggi faremo una classifica di 10 rumori fastidiosi, anzi no, oserei dire fastidiosissimi, che ognuno di noi sente a scuola, a casa, al lavoro, per strada, veramente ovunque. Beh, posso solo dirvi, preparatevi, perché alcuni sono veramente odiosi. Sentiamo quali. Allora, siete riusciti a sentirli tutti? E qual è il rumore che vi ha dato più fastidio? Scrivetelo nei commenti e mi raccomando, se il video vi è piaciuto, condividetelo, pollice in su, ma soprattutto iscrivetevi al mio canale. Ci vediamo al prossimo video, ciao!